No, proprio non ci credo! No, che bello, che bell'inizio dell'anno! Allora, morei, ci porti in casa? Sì, non me l'aspettavo! No, che bello! Veramente! Comunque piacerà a tutti! Stai diventando un po' una calambata! No, ma quant'è? Guarda! Ti piace, eh? No, è bellissimo! Vai, vai, amore! Veramente, è proprio bello! Ciao, ciao! Ciao, ciao! Ciao, ciao! Non mi voglio scopare! Non si è venito perché ci sto prendendo! Mi metti in pizza! E' il connesso e tu facci, eh? Ah, sì, tutti! Ma non so così! No, è davvero!